Davide Silvestri nasce il 17 maggio 1981. Da sempre attore, diventa famoso grazie alla sopopera Vivere. Recita anche nel cinema, nel teatro e nella televisione, con le fiction Don Matteo e Che Dio Ci Aiuti. Infine partecipa come ospite al programma Vieni Da Me. Tutto ciò gli permette di conoscere anche personaggi famosi a livello mondiale. Da poco ha capovolto la sua vita, abbandonando i riflettori e dedicandosi alla sua più grande passione. Ha infatti intrapreso, con il cugino e socio Checco, l'attività di produzione di birra artigianale, la Birra Lira. Un vero e proprio sogno che diventa realtà per Davide. È affezionatissimo al suo cane, talmente tanto da averlo chiamato con il nome dell'amore della sua vita, Birra. Strano che non l'abbia ancora messo nel frigorifero, con gli altri probabili 12 litri restanti. Amma stare in famiglia e passare il tempo con la nipotina Mia e il cugino, il quale, in occasione della sua partenza per l'Isola dei Famosi, gli ha dedicato la canzone Volevo Dirti. Cerca sempre il caldo e il mare è la sua seconda casa. Pratica surf, ma dopo una lunga sessione sportiva non può mancare un boccale di birra per recuperare le energie. Ma siamo sinceri, anche in una tranquilla serata con gli amici, quella non manca mai. Chissà se la birra lo farà approdare fino alle coste dell'Oceano Pacifico, dove con quel suo California style si ambienterebbe sicuramente.